Carolina, qual è l'emozione di vivere una prima qui stasera proprio a Conegliano, da te che sei di Conegliano? Beh, tanta, anche perché ci sono tanti volti amici, quindi per cui poi il giudizio è molto importante perché sono persone a cui tengo e quindi poi essere qui così è un'emozione grande, è un cinema che frequentavo fin da piccola, quindi essere qui cioè vedere la mia faccia qui è qualcosa di mamma mia. E qual è stata la difficoltà maggiore nel calarti in questo personaggio? Ma diciamo che è un personaggio difficile, molto distante dalla quotidianità, ecco. Un aiuto, paradossalmente, è stato aver vissuto il lockdown, anche se il film di fatto non parla di questo, cioè non è prettamente un tema del film, il fatto di aver vissuto in qualche modo una reclusione è un po' un trauma che ci portiamo tutti dietro e che quindi è stato utile per non giudicare un personaggio che fa determinate scelte o più o meno consapevoli. Quindi sicuramente lo studiare cosa vuol dire vivere completamente senza nessun tipo di contatto umano è stato complesso. Poi non poter avere una persona fisica davanti per quasi tutto il film con cui parlare davvero è una cosa che cambia molto la recitazione, quindi quello è stato molto interessante da lavorare in prove ed è stato anche molto interessante da sperimentare. Ecco. E hai un modello al quale ti stai un po' affidando, ti sei magari approcciata? Un modello a livello di cinematografico, allora sicuramente come film, vabbè, Hitchcock era inevitabile da rivedere, sempre stata appassionata fin da piccola, guardavo i film di Hitchcock. E poi sicuramente utile è stato ad esempio Repulsione di Roman Polanski o comunque tutta la trilogia dell'appartamento e Mother di Darren Aronofsky, è un po' tutta anche quel tipo di cinematografia lì e un'altra ispirazione interessante è stata Maniac di Fukunaga, che tra l'altro è una serie TV, miniserie su Netflix. Questi sono stati un pochino così dei riferimenti per il personaggio. In questo paio d'anni è cambiato il modo di fare cinema ed è cambiato il modo in cui gli spettatori vedono il cinema? Beh, penso di sì. Al di là del fatto che comunque sia con lockdown c'era proprio un'impossibilità fisica di entrare nelle sale e comunque sia il mercato su piattaforma ha un po' modificato anche alcune regole del linguaggio, di costruzione proprio delle storie, dei film, di quello che vediamo. Quindi sì, la risposta possiamo dire di sì, che un po' negli ultimi 2 anni un po' cambiato, un po' rivisitato il modo di fare cinema, anche se era qualcosa comunque sia che era già avviato da un po' di tempo. E in base a questo ci sono state delle difficoltà particolari nel girare questo film e com'è stato insomma in generale? Ma difficoltà non tanto legate a questo, perché da subito comunque sia ci eravamo detti e infatti io ringrazio la produzione e la distribuzione che sarebbe stato un film per le sale. Ed è stata una cosa molto coraggiosa poi anche far uscire questo film al cinema in questo periodo e quindi li ringrazio. Quindi diciamo a livello di, proprio mio di studio, di approccio, c'è sempre stato un occhio più cinematografico che se vogliamo televisivo o comunque sia da piattaforma. Difficoltà legate magari più alla storia, al fatto che si tratta comunque sia di un, tra virgolette, un Kammerspiel, quindi comunque sia una storia ambientata interamente dentro una stanza, il fatto di omaggiare un certo tipo di cinema classico molto famoso, quelle sono state un po' le sfide di linguaggio che abbiamo affrontato.